Ehi bellissimo Guardate che spettacolo Che sono questi cavalli Wow E pensare che Capiscono Sentono Sentimenti, emozioni, dolori Wow Guardate questo Guarda come per dire Ciao bello Come va Tutto bene Io mangio Mangio l'erba Buona Buona Eh E' buona Eh si E' buona Naturale E gli altri Guarda questo Come si è avvicinato Spettacolo Ecco che lì C'è un po' di movimento Non capisco perché E' questo cavallo Che hanno messo Il campanello Ha fatto la pipì Ha fatto la pipì Il caballo Yes Yes E' buona E' buona E' buona E' buona